Sarà un pezzo ad ospitare a luglio il ritorno dopo 15 anni del Rally della Carnia, definite le prove speciali sullo storico Passo Pura, in passato teatro di spettacolari sfide rellistiche. E passiamo ai motori con i quali chiudiamo, perché sarà un pezzo dopo 15 anni ad ospitare il ritorno del Rally della Carnia con le prove speciali sul mitico Passo Pura, mitico per tutti i rallisti. Con questo servizio a cura di Marco Angileri ci lasciamo, lo sport ritorna domani alle 19:45. Buona serata. Dopo 15 anni di assenza ritorna il Rally della Carnia in programma da un pezzo il 5 e 6 luglio prossimi. Il progetto di riportare il rally sulle strade carniche è stato realizzato dalla Nord-East Ideas, scuderia pordenonese che si avvale della fondamentale collaborazione di un gruppo di tecnici locali con la grande passione per le 4 ruote di traverso. Appassionati e tecnici ricordano con piacere questa terra e le sue prove speciali, dove sono state scritte importanti pagine nella storia del rallismo italiano. La gara nell'innovativa Formula Rally Day sarà caratterizzata da 2 tratti cronometrati da ripetere 3 volte per una lunghezza totale di 33 km. L'intero percorso si svilupperà all'interno del comune di Ampezzo, nel cuore delle Alpi Carniche, che ospiterà nel suo centro cittadino anche la direzione gara, il palco partenza ed arrivo, assistenza e riordino. Con il Rally Day della Carnia torna una delle prove speciali storiche del Rally del Nord Italia, il Passo Pura, indimenticabile tratto di strada famoso e apprezzato da piloti e pubblico. Il Passo Pura, oltre che dal Rally della Carnia, in passato è stato protagonista del passaggio anche del Rally di Piancavallo, valido per il campionato europeo. La prima prova speciale si snoda su un tracciato della lunghezza di 7 km e verrà ripetuta 3 volte. Questo tratto di strada, con partenza in prossimità del lago di Sauris, alterna tratti molto veloci e parti molto tecniche con staccate impegnative che metteranno sicuramente a dura prova anche i concorrenti più esperti. La seconda prova del Pura, di 4 km, sarà totalmente in discesa con una pendenza media del 9% che favorirà le vetture più piccole ed agili. Non mancherà lo spettacolo all'interno del fantastico paesaggio offerto dalle Alpi Carniche, anche grazie alla novità dell'appuntamento del Rally Day della Carnia del 5 e 6 luglio, il Trofeo Clio Gruppo A, che vedrà protagoniste le storiche Clio Williams preparate per i rally, ancora molto competitive.